è cosa e niente cioè che cosa da niente è una sciocchezza monologo di eduardo de filippo è sempre cosa e niente tutte le situazioni le abbiamo risolte così non teniamo e che mangiare e cosa e niente ci manca il necessario e cosa e niente o padrone muori e io perdo il posto e cosa e niente ci negano il diritto alla vita e cosa e niente ci tolgono aria e vabbò che vuoi fare e cosa e niente quanto sei bella quanto eri bella e guarda a me guarda come sono diventato a furia di dicere e cosa e niente siamo diventati niente io e te non piangere e cosa e niente se io esco e uccido a qualcuno e cosa e niente e se ti diranno vostro marito impazzito cosa gli è preso tu devi dire e cos'è niente e niente è sempre cosa e niente